Era uno che ti trovai e ne faceva ricchi, infatti stava sull'anima a tutti Sì, ma solo lei gli ha urlato, t'ammazzo Sì, sì, sono cose che si dicono, su Comunque il condorelli mi venne subito dietro e mi disse, guarda se tu lo fai ti pago E del coltello che mi dice? Quale coltello? Quello che manca alla sua collezione E' scomparso Ve l'hanno rubato? Ecco, sì, sì Prima o dopo l'omicidio? Che ne so, non è che sto tutti i giorni a guardare il muro io Come mai sulla parete non c'è segno di effrazione? Però la lasciata aperta, ce ne capita di lasciarla aperta Certo, una bella coincidenza, non trova? Eh, ma... Certo, una bella coincidenza, non c'è segno di effrazione